È il momento giusto per cominciare, abbiamo soltanto un'ora di ritardo e credo che siamo tutti contenti, per quanto è possibile essere contenti in una situazione come questa. Siamo contenti di ritrovarci a Ostia Antica 15 anni e un mese dopo la fine del Festival di Castelporziano. Si potrebbero fare molti ragionamenti sul luogo. 15 anni fa a Castelporziano, un'immagine di Bertardi, no? Le dune, la spiaggia, tutta la leggenda che è sorta intorno a il crollo del palco. Io quello lo ricordo con particolare emozione, perché un'ora prima del crollo il palco era molto popolato nelle sue viscere, molto entusiasmo, molta gente è salita sul palco per essere più vicina a Ginsberg e Orlovsky, e alla fine si sono alzati tutti in piedi per applaudire. Questo movimento ha accompagnato il palco nel suo slittamento sulla sabbia di Castelporziano, quindi il luogo è molto diverso. Sono passati 15 anni, non sono pochi, e diciamo lo affrontiamo con lo stesso ottimismo di allora. Ecco. Ci tenevo a essere diciamo, presente perché è una, come dire, una manifestazione come questa è un classico. Speriamo che l'anno prossimo, è vero, mi piacerebbe che questa cosa continuasse, il luogo mi piace molto, e a questo punto io ho terminato la mia funzione. E posso presentarvi Caterina Casini, che presenterà il Festival dei Poeti, che non ha numero, ecco perché appunto il classico è questo, è sempre uguale a se stesso. Grazie. Grazie Renato, che ha fatto questo ponte da allora a oggi. Allora vi spiego un po' come sarà la serata. I poeti presenti stasera leggeranno alcune poesie per ciascuno in una prima parte. Poi ci sarà una seconda parte in cui si passeranno la palla così automaticamente, come verrà. È una sorta di jam session dei nostri poeti presenti. Cominciamo con Giuseppe Conte, a cui è affidato l'inizio di questo festival. Buonasera Giuseppe. Salve. Sì, dove vuoi? Da che cosa sono prese le poesie che presenti stasera? Sono prese dal libro che si intitola Dialogo del poete e del messaggero. È uscito due anni. Ti lascio, Giuseppe Conte. Comincio subito, si intitola Democrazia, in quattro brevi sequenze. Democrazia, vita, fioritura, erba della terra futura, democrazia, gioia, carne, tu valorosa, tu inerme, democrazia, donna, ramo, inno d'aprile, richiamo, democrazia, foglia, canto, lotta, silenzio, pianto, democrazia a lungo attesa, senza obbedire, senza chiesa, democrazia, movimento, mare, vento, virtù, navigare, democrazia, verso d'un poeta, tumulto, estasi, tradita. Democrazia, merce, negozio, viltà, logicità. Democrazia, paralisi, patteggiamento, odio, partito, scempio. Democrazia, numero, disillusione, eccesso mortale della ragione. Democrazia, menzogna, tradimento, tufurto, ricatto, cemento. Democrazia obbrobriosa, ingiusta, che non temi legge né frusta. Democrazia, invidia, ortica, della grandezza nemica. Democrazia senza popolo, tufurto, ricatto, obolo. Democrazia di benzina, a basso prezzo assassina, democrazia di parole, spot, spunto, televisione, democrazia sconfitta, resa vana, democrazia cadavere, italiana, democrazia vivere, fiorire, da coltivare, da costruire, democrazia erba, gioia, carne, tu valorosa, tu inerme, democrazia in piedi sul carro armato, democrazia sacrificio. Fato, democrazia che hai bisogno di eroi, albero, anima, noi, democrazia ubriaca, democrazia piacere, l'amore,
sera, democrazia donna, meraviglia che a un ciliegio bianco assomiglia, democrazia movimento, mare, aprirsi, fondersi, cambiare, democrazia porto, partire, navigare liberi, vivere, morire, democrazia a lungo attesa, senza obbedire, senza chiesa, democrazia slancio, avvio, che sei di tutti e di Dio, democrazia degli angeli, di Allah, democrazia preghiera, verità, democrazia sì gloria, vita, fiorire, gioia, democrazia sì anima, una palma, la semina, democrazia sì ragazza, sì splendida, d'ogni razza, democrazia sì nuova, conquista Roma, Genova, democrazia sì piacere, l'amore di tutte le sere, democrazia sì compagni, gli occhi limpidi e le mani, democrazia sì mare, vento, virtù, navigare. E adesso la volta di un poeta che sicuramente tutti conoscete, vi presento Dario Bellezza. Lascio la parola. Io credo, non sono per niente d'accordo con Nicolini nel suo solito piagnisteo con la poesia. La poesia deve dimostrare a se stessa di essere vincitrice, combattiva, uccidere il nemico, uccidere Berlusconi, fare delle cose che siano reali. Credo che oggi già ci sono anche molta gente. E chi segue la poesia è quasi sempre sono proletari, giovani poveri, studenti, insomma la borghesia se ne frega, no? Giustamente la poesia, perché altrimenti entrerebbe in crisi. Dunque io leggo una poesia che ho pubblicato nel mio ultimo libro che si chiama L'avversario, ed è stata l'occasione della guerra del Golfo, ma che è preistorico avvenimento. Sul mio petto colpevole e oscuro, nei suoi battiti sepolti, ho a rabbia non mettere una stella di Davide, riscattami, leggero, inerte, salvami dal tuo nemico giurato, Israel, a te uguale nel culto del Dio assoluto. Hai ragione, o rabbia, nel cacciarmi lunatico Edo che insegue i tuoi figli circoncisi e beati nel sorriso, luogo di festa e di mare nei denti. Sarò perseguitato, è l'unica fine che merito, dice una vocina querula e stonata. La persecuzione, le poesie mie, di tutti, non fermano la guerra, le guerre totali. Appresto, signori, appresto, basta aspettare, e nel cassetto ecco le poesie mai stampate. Tutte al rogo o nel camino che brucia, un bicchiere è finita. Eccoli lì che dormono i versi, in panca sbilenca comprata a Porta Portese, prima della terminale salubre, idiota scalata di una carriera suicida. Forse andrò in mano ai delatori e pagherà in contanti la collera divina. Ma esiste questa collera o il suo sinistro avversario? O Mohammed, profeta, abbi pietà del mondo che vuole morire per forza atomica. Le Coca-Cola faranno il restante resto dei resti nel deserto antico dei pozzi isterici di petrol. L'amore sarà perturbata tensione in lattine vuote, così vedo languire tutti intorno a me. Abbasso le energie pesanti e leggere, viva la candela, il lume di cera. Mostravano belli i volti incorrotti al seme spietato della corruzione. Grazie. I poeti hanno bisogno degli applausi, Allora, adesso sta a Tommaso Di Francesco, che immagino conosciate, collaboratore di Bravi, collaboratore del Manifesto, ha pubblicato varie raccolte di versi, però la cosa particolare che sta facendo è che sta scrivendo, dimmi se dico esatto, un poema sulla guerra nell'ex Jugoslavia, giusto? Sì, però stasera, vista la politicità di molti e anche di questa mia connotazione particolare, volevo leggere delle poesie un po' più basse, di tono meno
politiche, così tra virgolette, perché io invece ritengo che qualsiasi poesia abbia un livello di altissima politicità. Più specificamente sulla questione della poesia, che è un contenuto a parte, leggo e cercherò di essere breve, grazie per l'attenzione. Una cosa proprio dedicata alla poesia. Che pianta sei se metti radici aeree dentro la carne mia sospesa, che mi sta in attesa arido orto, che pianta e peli e levigata pelle tua affonda nella terra, e un limone nero io germinerei, ma tu, radice sempre presente, sementi, sporgi e voce soffi. Che pianta sei come canna, tenera non pieghi e non spezzi, ma cogli in ventre e non uccidi, ed hai un lamento di sorpresa sempre pronto per la mano sterile. Grazie. Adesso è la volta della prima poetessa donna, Daniela Attanasio. Salve. Allora, vivi a Roma? Sì, vivo a Roma. Le poesie che leggo per questa lettura sono tratte da un libro che è uscito recentemente, che è La cura delle cose, per la casa editrice Empiria. L'ospite non somiglia all'abitante della casa, non ha la consuetudine del gesto e non cammina sopportandone il peso. Trascina un tempo di lentezza marina con calme ondate d'attesa. Non conosce l'intesa che attraversa le stanze nel porto quotidiano. La casa è un porto a difesa. L'ospite ci cammina senza lasciare impronte, ma un'ombra delebile sul vetro del bicchiere. Grazie. Roberto Crefi viene da Pistoia, giusto? Sì. Da Pistoia, dove risiede? Sono in una colonia penale 30 km da Firenze. Ti lascio. Io leggo alcune poesie da un libro che si chiama Amore e Destino, sono poesie d'amore appunto. Lo sai, amore, che mi congedo in fretta, che tocco terra con troppa leggerezza, che ho un destino nelle tasche vuote e un angelo spoglio che di sera mi piange livido sul petto, e passo sotto le mura di novembre con un messaggio da portare non so né a chi né dove, scritto assieme a una preghiera, e vo quasi fratello nella notte guardando ombre sorvegliate, certi lumini accesi e l'occhio spento di anime perdute. Sono poeta, vedi, sollevo in aria il mio berretto, dentro c'è un cuore che saluta, un lampo che tramonta presto, mentre ti sfioro penso che l'autunno è un'anima dolente e mi allontano verso quell'invisibile che amo e che mi bagna il petto, e mi allontano e penso che ti farei felice se non avessi un angelo che mi cammina accanto. Amo quelle madonne consumate, le creature perse in un esilio, talvolta a un angolo di strada mi rattrappisce un'ombra sconosciuta, salve le dico, sorella mia nel gelo, e vado, con un tremore antico nella penna, con un singhiozzo stretto nella mano, so che un brivido di neve mi bacerà la fronte. Eccola qui la casa, vedi, l'angelo è venuto anche stanotte, la creatura che mi mostrò ragazzo il mio destino, nelle foglie secche, nei ponti abbandonati, nelle passanti curve in un dolore ignoto. Presto sarò piegato come un giunco, inginocchiato pregherò da solo, nelle mie ore che il tempo ha disertato, rammenterò che solo tu mi amavi. Grazie. È la volta adesso di Enzo Di Mauro. Ciao.
Enzo Di Mauro, che è nato a Paternò, ma vive a Nord. Sì, a Milano. Ecco, mi chiedevo da un po' di tempo che perché continuavo a ostinarmi a chiamarmi comunista. E dopo averci pensato qualche tempo ho risposto un po' così. Domenica comunista, da maggio a maggio chiusero i loro corpi, piccoli, umili e venerati, nel feroce vilipendio della storia. Li chiusero come fabbrichette del dopoguerra. Sparirono senza più canti né bandiere nei loro poveri stracci. E con loro le severe battaglie rosse. Vi ringrazio. Vedo con piacere che continua ad arrivare gente. E adesso la volta di Gregorio Scalise. Nato a Catanzaro, ma che ha vissuto in tantissime città d'Italia e anche non d'Italia. Sì, qualche volta. Da una serie di testi chiamati poems, poesie, cioè. Che il mondo segua una linea verticale lo si comprende dalle nuvole, perché le cose più belle ci visitano fra tagli ventosi. Se la sua mente potesse slegarsi, ma l'evocazione è una zona secca dove si estingue il linguaggio, se per 100 anni sono sempre gli uomini a decidere. L'acqua colpisce in 1000 lingue una spiaggia erbosa e gli oggetti, riuniti alla cosa, sanno che non bastano gli occhi per conservare un segreto. Grazie, Ascalise. Adesso è la volta di un'altra poetessa, vi presento Gabriella Sica. Allora, Gabriella. Posso parlare? Sì, parla tu, allora ti lascio al pubblico. Benissimo, grazie. Amo Roma e il mio tempo, si intitola Amo il mio tempo, e è come la cadenza di questo scritto. Amo Roma e il mio tempo, amo il mio tempo, nonostante ad ogni passo rischi di aprirsi un vuoto, nonostante le pene e i tormenti che quotidianamente ci infliggono i giornali e le cose pubbliche, nonostante la poesia non sia tenuta oggi in alcuna considerazione e anzi ogni sforzo è volto a rincintarla, rinchiuderla, farla morire. Ecco, nonostante tutto questo, amo Roma e il mio tempo. L'ultima poesia è dedicata a un poeta in occasione del suo compleanno ad Attilio Bertolucci. All'Erici sorridevi, Attilio, col bel cappello bianco a tesa larga e consumata del signore di campagna. Gli occhi vivi di conoscenza antica lanciavano faville di fervore, mentre fermo eri come un albero forte. Solo io ti somigliavo a mio zio Galliano, che nei campi era sapiente di stagioni e degli uccelli in volo, e a notte alta le stelle contava, la faccia come la terra arata, quieto nel ritmo suo della vita. Tu stavi gentile lì in quel bel giorno di settembre ad ascoltare le voci del mondo intorno e dolcemente stanco guardar la gente muoversi, la luce raccogliendo della vita come il poeta suole a ogni ora e tempo. Sanno di terra bruna e forte e calda i tuoi candidi inattesi 80 anni. Che beato oggi compi maestosamente. Grazie. Adesso vi presento Renzo Paris, poeta, ti tocca. Dove vuoi? Anche qua.
Questa sera sono molto preso invece dalla nostalgia di Castelporziano, che qualcuno all'inizio qui, Nicolini e altri eccetera, hanno appena accennato, poi ci siamo persi un po' e non ne abbiamo più parlato. Allora io volevo leggere dal mio unico libro di poesia, si chiama Album di Famiglia, la poesia che si chiama I poeti di Castelporziano. Ma dove sono i poeti di una volta? Le prime, il giovane desio che nasceva sopra un prato inverdito da poco. Dove sono le storie politiche e letterarie che duravano fino al mattino e il mangiare in fretta come se si stesse perdendo il treno? Ma dove sono le brigate di una volta e gli studi sociologici e l'eschimo che serviva a contestare il sesso di cui non si parlava mai? E le bevute d'allora tra gente scanzonata che ci prendeva per preti rossi? Ma dove sono le occhiate di una volta ai seni schiusi, ai pantaloni stretti, dilaniandoci su Lenin, e la scoperta della scuola di Francoforte, e Lesbia, e Nora, e Laura? Dove siete, ragazze lunari di una volta, sessuofobe amanti di poeti asessuati? I luoghi sono sempre gli stessi. Questa è l'università, queste le assemblee, queste le piazze, questo è il mare. Si somigliano le facce. Vivo di nuovo qui, in Prati, quartiere primo che ho conosciuto, dove non mi sono mai sperduto. I prati che formicolano di gente intollerante. Adesso ti chiedo, perché mi sono perso? Che cos'è questa continua analisi selvaggia di cui ho bisogno? Quasi fossi all'improvviso ammattito, quasi di me non fossi rimasto più io. Perché ritorna la lenta depressione come un azzeramento? Ma dove sono le certezze di una volta? E la poesia dov'è che non doveva nemmeno essere nominata? E il femminismo romano con la cadenza di una musica di marcia? E tutte quelle bandiere rosse e tutti i primi maggio di una volta? Dov'è Pasolini? Dov'è finito Luchon? Ha osculto il borbottio delle viscere, fiuto anch'io per non cadere nella pozza immobile. Non mi trovo più tanto simpatico, mi sono definito paziente. Chi di noi non lo è? E la forza d'una volta, quando bastavano un paio di scarpette di gomma per assomigliare a un demone, è rimasto questo bisogno di vivere. Non vogliamo più palchi, vociferazioni. Si chiude. Per piacere, non facciamo sapere più niente. Più niente di niente. Grazie. Grazie. Adesso è la volta del più estroverso di stasera, di Valentino Zaiken. Salve, cosa leggi stasera? Stasera leggo dal mio libro bellico, uscito nel 91, è un libro sulla Seconda Guerra Mondiale, questo tema che io ho affrontato, quindi assolutamente bellico. Poi c'è una poesia destinata a un critico che si chiama Alfonso Berardinetti. La che leggerai? Sì. Va bene. Non hai la sera? Allora, da Gibilterra, fronte russo, 1941-1942. I piromani di anime classificarono la musica materiale strategico di tipo infiammabile alla stregua della benzina. Due popoli ben forniti di munizioni sonore si scambiarono pezzi memorabili con le loro orchestre balistiche. Sul fronte russo cantavano bocche da fuoco di ogni calibro. La musica germanica era forte, ma in colore per tradizione. E a pari volume di percussione prevaleva il cromatismo slavo. Fra contendenti roboanti c'eravamo anche noi, con le belle arie italiane congelate nelle voci, come i piedi dei soldati dentro scarpe di cartone. Avevamo strumenti bellici antiquati, diretti appena da un maestro, un duce di bande. Così morì il bel canto, di tanti molti non tornarono dalla Russia, anche se un motivo incessante li teneva svegli nella tormenta di neve,
tornerai da me perché senza i tuoi baci languidi non vivrò. E questa è dedicata al nemico della poesia. Alfonso di Borbone, magari solo Alfonso Berardinelli. Da presuntuoso qual è, ha esordito precocemente come poeta nella collana dello specchio, rimanendone ustionato. Corda, l'armiere gli tiene lustra la vetusta attrezzeria marxista e sapendolo senza tetto gli ha dato asilo estetico nell'antologia Il pensiero emotivo. L'Adorno de Monteverde, epigono degli epigoni della scuola di Francoforte, dirige l'inutile rivista Diario, editando con cura di scoprire qualche poeta ignoto, di brevettare un romanziere. Confortato dalla sterilità della cultura capitalistica, e in odio all'America non si rade neanche con Gillette Censor. Lasciamo che si tagli la gola con una lametta cinese. Adesso la volta di Daniele Bollea. Buonasera Daniele. Salve. Daniele Bollea è nato a Roma, vive a Roma. Ha lavorato, ha fatto un lavoro bellissimo che non fai più? No. No. Come astrofisico fino al 78. E infatti la sua prima raccolta si chiama Fammi vedere le stelle. Andiamo sulla Luna e guardiamo la Terra, la nostra Terra. La Terra vista dalla Luna. Sorge la Terra all'orizzonte lunare. Terrazze di nuvole, mobili precipizi, mare e rossa terra intorno a nuvole ardente. 4 miliardi d'anni al mare. Chi lo conserva d'acqua? Tra il fuoco della terra e il vuoto siderale, tiepida culla tra termici abissi. Strano equilibrio vitale, come dal vetro d'acquario traspare. La terra forse un animale che lotta contro il tempo, il scende, il nucleo che si spegne, la pioggia di comete, per non finire né ghiaccio né vapore, prima d'aver generato chi possa vivere tra le stelle e sappia far girare nuove terre. Bravo! Il gioco infinito. Non so se è o sarà, se esiste un al di là, o solo il vuoto in cui come noccioli spersi ci si diradi in oscuri universi. Ma vivere è un gioco senza fine, un solitario che si svolge in compagnia. Ogni arresto immortale vince chi continua. Possibile che espulsi prima del limite, non possiamo neanche seguire il seguito in panchina, ma togli dalle regole la morte e addio partita. Lasciamo il campo come ultima chance, perché continui il gioco, ma è lui che vive e ci somiglia e muore, il giocatore il gioco, e insieme ce ne andiamo. Adesso è la volta di una poetessa italiana, Amelia Rosselli. Buonasera. Sì. La lascio allora al pubblico, che certamente l'ascolta. Solo i fatti, reprimere i sentimenti, poi mi trovo una che si aggancia fortemente al pavimento, i bricconi, le piccole vie pannellate, le testate, anche i grandi riverberi della tua immaginazione. Piccoli neri su corondi fili di ferro, fatti concordano, espongono, giustificando ad altri, che poi divennero te, quell'obliterare ogni passo della tua vita sentimentale. Furono una corona,
la portaste spellendo fiori mescolati alla vena. Rimanendo un logico bastonarsi col correre dei tempi fu come una grafia utile, desiderabile, necessaria. Rivale al cuore le passioni, molto usate e celebrate, desti filo da torcere a quel nesso giuridico che operava nella tua testa che fortunatamente rubando al ventre ombra delle tue pupille, un rafforzarsi della ragione, salvò quel che poté dell'ombra ragionando d'amore, mentre in via di trapasso celebravi la quinta del tuo errore. Un blu che non è nemmeno blu, o comunque è un blu chiaro, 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 la polvere sembra mischiata all'aria, essendo un poco giallino il cielo che destetura di sabbia. Le case sono muri che come una lavagna si cancellano, hanno anch'esse aria di sabbia. Ma la sabbia non ha voce, tristemente rovina il paesaggio, perché non può lei stessa volare al cielo, votare quel suo esistere. Grazie, Madame Lerosa. Siamo quasi alla fine della prima parte, adesso è la volta di Attilio. Attilio Lodini viene da Siena, è nato a Siena e vive a Siena. Che cosa ci legge Attilio? Ma io non dovrei nemmeno leggere perché da tempo mi sono dimesso da poeta, anzi sono diventato un poetesso. Un poetesso. Leggerò dei versi, come dire, un po' rubati, delle trascrizioni, versioni da altri poeti, cioè da poeti veri, da poeti seri. Posso? Vai. Due brevi lead dal Viaggio d'inverno di Müller-Schubert. Simile a uno straniero sono venuto, come uno straniero riparto. Mi sveglio e sento il grido, guardo le nuvole volare, come il mio cuore senza il freddo delle cose morte che osservo nel gioco che attraversò la notte. Stinta città, stinta notte, una folla di malati l'attraversa, ondeggiano e non è altro che questo andare e venire, questo segno di te che non esisti e che sei vero. Ad ovest sono tutti morti, contempliamo le città lontane con gli occhi rovesciati, le dita fiorite. Ora le dolci sere non scendono più, un sole goffo pende dall'orizzonte come un lume di scena. Grazie a Lolini. E adesso è la volta di un'altra poetessa, Yolanda Insana. Emozionato. O reciti, o dici. Dico. Dico. Grande differenza. Ecco, un piccolo dialogo e poi alcuni passaggi rapidissimi da questa medicina carnale. Ok. Hai detto poeta? Sì, è poeta. È poietess, che crea, che fa. Fattore, insomma. E tu, che fai? Io, per conto mio, mi costruisco scaffali d'abete o pino russo per le più prestigiose collane di poesia. Ma tu, che fai? Crepa e sii grande, disse, citando l'Adelchi di Manzoni, la poesia al poeta. E lui? Il poeta sfortunato o si impicca o è martoriato. È la poesia di rincalzo. Alla poesia non c'è chi ce l'ha se la gratta come rogna. E di te diranno, è morto e va cantando. Ok.
Ho conosciuto il kaid del villaggio e l'ansito che batte da fuori verso dentro nella crivellatura del miglio e il sapore del fico catalano schiacciato dentro il pane, ascoltando la voce vaticinante tra la piena di luppoli e melissa, il meraviglioso odore contro i morbi per uscire dalla latrinosa tenebra, ingozzando il desiderio come un pollo. La vita si mantiene a cielo aperto. Grazie. Grazie. Siamo all'ultimo dei poeti di questa prima parte. Vi presento Edoardo Albinati. Non vuole che io dica niente, vuole fare due serie. Ciao. Volevo semplicemente dire che questo che leggo è un pezzo di una suite piuttosto lunga che si chiama La comunione dei beni. E questo è un brano che non ha titolo, è un capitolo, un breve capitolo. Una moltitudine di ragazze sbracciate era vittima di infreddature al petto, prese al momento di uscire dai locali da ballo mentre nel cassetto di cortesia rimbalzavano biglie, monete spicce, multe, sigarette di cioccolata, confezioni di preservativi, graffette, lettere, biro spuntate, strumenti per la conservazione del singolo e la benedetta estinzione della specie. Sera molte case staranno in pensiero, rimuginando sotto le coltri raggelate dallo spegnimento dell'amore, tutta l'inefficacia delle proprie raccomandazioni ad andarci piano, a coprirsi, a telefonare appena arrivati là. Onorali con una chiamata che non dice nulla, battendo i tacchi e saltellando nel gelo della cabina. Onora il padre e la madre, le sorelle, la loro pelle liscia o vecchia e piagata. Onora i maestri e i geni silvestri e i grandi ladri che trascinano via il piccolo ladruncolo. Onora e onora i tuoi migliori amici, onora i diversi e i perversi, onora quelli che mostrano la loro fame di gloria attraverso i buchi nel cappotto, onora i limoni, i cedri, il bergamotto profumato, le scaglie che hanno avvolto il suo cuore, le pagine dove ha buttato giù i suoi sogni, le lenzuola tra cui non ha dormito bene, onora ciò che hai odiato con tutto il cuore e la singola volta che hai ragione a farlo, onora chi evita una guerra, chi è capace di una lode sincera, chi mette il vestito della domenica, onora calpestando, onora persino evitando, onora tutto ciò che non puoi, che puoi, ciò che ancora non riesci a connettere e non potrai mai far ritornare allo stadio in cui appariva semplice e nemico e dolorosamente netto negli occhi del ragazzo affacciato senza respiro alla vista degli alberi cresciuti magri e gialli sotto la cupola del gas. Sotto la rete allentata una tavola di legno, sotto il termometro il pub incandescente, sotto i pensieri una tenera voglia di morire, schizzando veleno per l'ultima volta, in uno spasmo di autocommiserazione prolungato come gli esercizi di un violinista di Bayreuth tornato da una vacanza al meridione. Non c'era via d'uscita dal paltò dell'adolescenza, abbottonato fin sotto la gola e poi slacciato con un gesto di insofferenza per il calore che scoppiava in autobus al ritorno da pomeriggi di dibattito che non hanno lasciato ricordi, fuorché ustioni sulle piastrelle di linoleum, anche se lucida tensione si riaffaccia ogni volta tra il desiderio e le frasi adatte a manifestare la sua lieta tortuosità, inghiottendo un sorso di bario per illuminarne il percorso. Ti ci aveva spinto il dolore ai piedi nudi e nient'altro, la solerzia, il riflesso delle perline date in cambio della verginità che ognuno perde qui e là acquista, in un matto girotondo di deflorazioni, giovinezza senza cervello, senza tremore. Quella signora fu trascinata in terra per 20 metri dal ragazzo in moto che voleva strapparle la borsa, ma lei resistette e alla fine restò a gambe larghe sull'asfalto, calze strappate e graffi, singhiozzando, abbracciata la borsetta che non conteneva quasi nulla, nulla che potesse far contento l'uno invece dell'altra, nemmeno il denaro sufficiente a ricomprare le calze. La bianchezza della carne di certe donne di mezza età sembra quasi intenzionalmente ferire la vista degli adolescenti, che non concepiscono come la vita si prolunghi oltre i 20 anni, oltre la fine della scuola,
annunciata da bruciori fortini. Là, tra le colonne, in agguato, con quelli che se legavano la catena per uscire dal mutismo a razzo, accelerando su una ruota sola o sfilando da una tasca segreta un libro con una dedica che raccoglieva gli sforzi di un anno, gli spasmi amorosi in un inchiostro pallido, azzurro, che altrimenti è usato come abortivo dalle ragazze nei guai. È la Via Lattea che sciama su di loro. È ora entrata in casa e dorme sul soffitto della camera dei bambini, che nel buio la guardano brillare. La guerra è padrona del mondo. Grazie Rovina. E adesso facciamo un gioco praticamente, lo dico al pubblico e lo dico ai poeti. Questa seconda parte dello spettacolo è concepita così, che si va, ok. Grazie. Allora sono queste le parole con cui chiudiamo questa prima serata. Voglio ringraziare tutti i poeti che sono stati con noi. Giuseppe Conte, Dario Bellezza, Tommaso Di Francesco, Daniela Attanasio, Roberto Carifi, Enzo Di Mauro, Gregorio Scalise, Gabriella Sitre, Renzo Paris, Valentino Zaiken, Daniele Bollea, Amelia Rosselli, Attilio Lolini, Yolanda Insana e Edoardo Abinati. Voglio ringraziare anche voi che siete venuti e invitarvi domani alla seconda serata di poesia e vi prego di dire che non si paga il biglietto. Ciao! Grazie. Ma bravo Ferrari! Domani ci abbiamo in paglia! Che facciamo? Non lo so. Adesso stiamo un attimo qui a cercare. Leo! Buonasera. Buonasera, ben arrivati. Ben arrivati a questa serata del Festival dei Poeti, che così in questo posto meraviglioso che voi potete ammirare, di grande apertura e contemporaneamente grande intimità. E voglio cominciare subito, dare il via subito a questo festival, a questa seconda giornata del festival, presentandovi il primo poeta della serata, Elio Pecora. Sì, vuoi andare subito così. A mentire che le pecore non sono poi dei lupi. Allora. La prima è intitolata Estate, siamo in estate. Il pino, il mirto, il ginepro, l'ibisco, l'ipazia, il